Il vostro guadagno per ciò che non s'azza, su ascoltate più mangiate cose buone, vostre reti, si che sucuvete. O il genere vorrei che venisse a me, ascoltate più reti, io staviderò per voi con la tendenza interna, in favore assegurati a D'Agata, ecco l'ho costruito testimone tra i popoli, principe e sorrano sulle nazioni. Ecco tu che mirai gente che non conoscevo, accorrerai una vera anzioni che non ti conoscevano, a causa del Signore, il tuo Dio, del sangue di Stretti che ti adora. Cercare il Signore mentre si va trovato, invocato da venire in vicino, l'Empio abbandone la sua ghia e l'uomo inizia i suoi pensieri. Ritorni al Signore che fa il bisaggione di lui, e al vostro Dio che l'argomento è perdona. Perché i miei pensieri non sono i vostri pensieri, le vostre mie non sono le mie mie, oracolo del Signore. Quando il cielo sovrasca la terra, tanto le mie mie sovrascono le vostre mie, i miei pensieri sovrascono le vostre pensieri. Come infatti la pioggia e la neve scendono dal cielo, e non per ritorno senza aver legato la terra, senza averla fecondata e fatta cercogliare, perché via sema chi semena e vaga chi manca. Così sarà da me il valore scelto la mia bocca. Non ritroverà a me senza il vento, senza aver operato a ciò che esistono, e senza aver portato il giorno in cui l'ho mandato.